anale con tutte le sue declinazioni verbali, temporali, pronomi Toriii Guarda come corri in modo molto etero flessibile ULAAA Schifaggio selvaggio Lo mio del cazzo Sì Può dire che è andato avanti GRANDE ANIMA! Prendi un po' di oggetti prima che il tizio ti inculi Frammento grande Grande cazzo Schippa, schippa, schippa Schippa, schippa Mi vado a lavare le mani un attimo Sì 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 Non puoi lavare le mani E niente Tutte rosse Si sente l'acqua che va Sì esatto Con quale potenza Sta usando il pulivaporo Sta usando Sì Sono tornato Merde Alle Sè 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 A parte che poi dopo ci evocchiamo e facciamo anche da me questo coso qua Baaaaai Esso è romante Oh mio dio Ti ha one shotato Sì Che cazzo sono questi bagaglie qua che fanno schifo allo Oh madonna, però Madonna, però Madonna, però Madonna, però Tu? Questo coso veramente Niente No Cosa sono i globi di Moira Che vuole Qua c'era quello stronzissimo Quindi attenzione Occhio Ma qua è negli oggetti Ehm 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 Ma questo è stato? Davide che è stato morto Nooo E qua che c'è? Allora sono molto Molto arrestito Qua c'è un bene gigante Ma ti sborrono nella figona Ehm Ehm Portatore di una traccia E si mette ai ripari Mike? Mike? Sì? Dove sei? Non te lo dico Ah Sarà dietro la forte di cazzi Non è qua Uff Ma dove vedete il nome? Trovato Che bello Allora Allora Dicci se Dicci se c'è la giama del casco Si si già presa Perfetto Ah mi ricordavo bene Ehm Boh Bisognerebbe fare la parte sotterranea Dicci se Esatto Dicci se non è stato aperto vero? Perché non ci siamo Non ci siamo passati qua Ehm No ok torniamo verso l'altro Cazzo Allora Sembra un anno che si divina Ma sto barcone di troie Ehm Eh visto Eh visto Non ci sono più Ma tipo nelle macchine con i clown Si esatto Aiuto Niente da figlio Ma che si sa? Sto assaccando le sacchule Adio Piromanza E spacca i culi Ehm Sto a guardare per le posizioni di Aizalit Ehm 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 Sono morto POR Oh la Ok Ehm Ehm Vado